Io provo il caffè, vedete che è una ciocca rossa. Io lo vedo. Troppo pesante. Sto riprodendo soltanto te che mangi il cannolo, si può? Così ti ricorderai tutti i sapore di Sicilia. Anche Doardo. Aumenta, aumenta. Aumenta. Iniziamo il nostro giro, con zero stress. Un giro onirico. Un bacio a voi due. Guarda che meraviglia, la chiesa di San Nicola. E' stupenda. Dopo di fronte, la zona storica. Fronte ai templi di Agrigento. Guarda che meraviglia. Un po' di cultura a Ciavarro, non guasto. Aspetta, dov'è? Non so che da qua non lo vedo il tempio. Eccolo. Zoom. Guardate che bella, ragazzi. Mi piace perché è una chiesa povera. Costruita tutta in tufo. Tipica pietra siciliana. E tanti ragazzi della provincia di Agrigento si sposano qui. Direzione, dove andiamo? Andiamo al centro storico di Agrigento a visitare le chiese. Ci farei da Cicerone? Sì. Andiamo. La magnificenza di Akragas. Direzione cattedrale. Che meraviglia. Eccola. La più bella città dei mortali, diceva Pindaro. Caro Paolo. Santa Maria dei Greci, che è una chiesa stupenda. Peccato è chiusa. È stupenda. Che ti connessa. Salve. Salve. Poi ci sono anche gli artigiani. Che fanno le statuette del tempio della Concordia. Che lavorano ancora qua. Certo stress. E qua dove vai? Ezi. Amore. Qua abbiamo una guida eccezione. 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 Che fanno tutte. Che fanno tutte j-pack. Fumo e leggo i tuoi cominci. Sì però. Per divertirmi. Ossessivo. Come un nerd. i russi con i miliardi fanno shopping vuoi ballare? si ma scusa ma a roma si balla in quel modo come ballavi tu avete fatto quando? ieri? ieri che bello ma hai dipinto anche tu tutti gli uomini lì? si si tutto noi abbiamo fatto che spettacolo zero stress se ci facciamo una foto che la metto poi nel mio profilo guardate le bellezze siciliane? guardate che figa io le fan più fighe siciliane doc giusto? ragazzi belli questa canzone ve l'ha dedicata a Ciavarro grazie amore sentite ragazzi bella bionda ecco i stai con me stai con me stai con me ti offende fitto davvero bella bionda stai con me stai con me stai con me salve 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 Ciao amore! E' il panino con la milza, facciamo assaggiare il panino con la meusa al ciavarro. Amore com'è? Buono? Buonissimo. Panino con la meusa? Io pure lo voglio assaggiare. E' io, io! Com'è? Con quei tacchi e quel vestito scelto. Ok! Aumenta! Aumenta! Zero stress! Continua a dirci le stesse cose. La tante. La misma cosa succede in America, in Oriente, in Russia. Ditemi che il paradiso non esiste. Ma adesso basta. Come sono stancato qua là? Ma sei entrato proprio così? No, vabbè, fantastico. Sicilia. Bene. Cuore, sì. Per le vie di Santa Fe, per le vie di Hollywood. E' annamorata tu in un dado giù. Torero, ciao ciao ciao.